Un piccolo temporale da Salisburgo, siamo a uscire sul ristorante, c'è un po' d'acqua, meglio aspettare che fiove, intanto stiamo fumando, è qui che fosse un diluvio in piena regola. La macchina non è distante, ma rischiamo di lavarsi totalmente. La macchina non è distante. Un po' di regione. Un po' di regione. Un po' di regione. Fa' di più o che... L'acqua è finito. Un'ottima napoli è finito. Grazie.